Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi a Sibili Interattivi Gratuiti del vostro Marietto Veneziano. Allora dico le solite cose da pippone, nel senso che per chi è di Face e vuole fare una domanda deve assolutamente iscriversi, o se vuole, non è che è obbligato, qui non è che chiediamo il Green Pass, ma deve iscriversi a StreamYard per dare l'autorizzazione a fare in modo che noi possiamo vedere le domande dette da Facebook. Intanto ringrazio Cristian Manzetto che ci saluta, Pierluca, sempre che ci sostengono anche con la loro presenza. Bene, allora riprendiamo. Per gli amici di Face, se vogliono fare una domanda, e la domanda deve essere col nome e la data di nascita, lo ripeto, nome e data di nascita, una domanda ricca, scritta bene, con qualche particolare, così che noi cerchiamo di, in un certo senso, appiccicare o agganciare le linee energetiche alle sibille. Poi continuiamo un po' con la spiegazione di quello che possiamo offrire. Noi offriamo ad esempio o gratuitamente per le persone che vogliono sul sito del Capitano c'è la possibilità di scaricare 20 ebook gratuiti fatti da Marietto Veneziano. Diciamo che è uno dei siti più gettonati a livello nazionale italiano di radionica e radiestesia. Ci sono questi 20 ebook, parlano anche di chirurgia, letture della mano, sono gratuiti e i circuiti sono e i quadranti radiestesici operativi gratuiti. Ne hanno già scaricati più di 175.000. E il vostro Marietto con il Degard ha regalato all'umanità più di 2 milioni e mezzo di circuiti radionici quadranti radiestesici. Poi abbiamo una sezione shop dove si possono acquistare il ciondolo magico radionico. Aspettate un attimino. Voilà. Il ciondolo magico radionico programmabile, si può programmare e costa 150 euro più 10 euro di spedizione. In più abbiamo anche vari possibilità di fare dei sigilli salomonici, costano 150 euro e ne abbiamo più di 52 a discrezione di chi li vuole. Poi eventualmente anche per i più esigenti che hanno bisogno per lavoro, per attività, eseguiamo anche riti operativi e certamente previo consulto. Il consulto costa 20 euro 45 minuti. E vi ricordo che il martedì facciamo delle pulizie proprio per quelle persone che hanno fatto i vaccini e si sono affidate a noi. In più ogni lunedì e venerdì abbiamo il Degard alle 21:15, mercoledì col Marietto Veneziano. E io ci sono sempre alle 11:20 di mattina. In più vi ricordo anche che a tutte quelle persone che abbiamo già risposto una volta, vorremmo dare spazio sempre a persone nuove. Quindi vi ricordo il ciondolo magico, 150 euro, eventualmente più 10 euro di spedizione e per chi vuole i vari sigilli, ce ne sono 52. Questo tutto nel shop. In più venerdì, sempre per chi si è affidato alle nostre pulizie radioniche, offriamo questo servizio. Venerdì sera dopo le sibille vengono fatte le pulizie in grande stile nel corpo eterico delle persone che si sono affidate a noi. Penso di aver detto tutto. Bene, iniziamo subito con le domandine. Allora, vedo che c'è prima di tutto Jenny, vedo una nostra amicizia Jenny che addirittura poi le domande le scegliamo noi, se sono scritte bene, se hanno, e anche per quelle persone che sono nuove, perché persone che hanno già avuto una risposta, prego di lasciare lo spazio alle persone nuove che vogliono conoscere le nostre qualità. Bene, quindi se una persona ha già ricevuto una domanda nel mese che corre, è meglio che non la faccia più per lasciare spazio ad altre persone. Quindi vi ripeto, se avete già avuto una risposta a una domanda entro 1 o 2 mesi, è meglio che lasciate spazio anche alle altre persone. Saluto anche la Michela che si è aggiunta a noi e andiamo con la Jenny. Vediamo un po' la Jenny cosa dice. Vediamo un po'. Jenny.
Jenny dice: "Ciao Marietto, vorrei sapere come posso far per migliorare le mie relazioni con gli altri. Ho poca fiducia negli altri, mi sento discriminata e poco benvoluta in una comunità." Jenny dell'83. Beh, Jenny, le sibille e il pendolino non danno una soluzione, quindi questa domanda qua dovresti riformularla, perché, purtroppo, la risposta sarebbe complessa e bisognerebbe analizzare prima di tutto le discrepanze vibrazionali, da dove nascono, e poi andare a operare per riequilibrare queste discrepanze, vibrazionali. E quindi la cosa, diventerebbe, non per non vogliamo farlo, ma non è, tema, di queste sibille interattive, eh. Quindi Jenny in questo momento non posso e non sono in grado di darti una risposta unica, quindi, la domanda è bella, ma purtroppo, la situazione, mh. Allora, vediamo un po'. Allora, vediamo un po' una prossima domanda. Allora Allora, vediamo la domanda che mi sembra più opportuna in questo momento e poi valuterò le altre. Quindi Jenny, dovresti riformulare la domanda in modo, che sia più mirata. Andiamo con Satyom, Allora, lei si chiama Gigliola, se ho visto bene, è del 66 e Roberto del 68. Ci sarà una storia d'amore? Siamo single, ci sentiamo da un mese. Ecco, la domanda è anche questa: siete single, ma avete figli? Gigliola, metti in più dei dettagli, capito? Mentre se avete dei figli, se siete divorziati, separati, ecco, così che vediamo meglio la situazione, Quindi andiamo alla prossima. Quando la Satyom, la Gigliola completerà, perché così, insomma, la storia d'amore, ma se poi mi salta fuori che c'è allora, non ci sono figli, ecco. La Gigliola dice che non ci sono figli. Bene, iniziamo un po' con questa Gigliola, con questa Gigliola che fa una domanda, richiedo a Jenny di riformulare la domanda in modo più, dettagliato. Era troppo generica, Allora, ci sarà una storia d'amore? Vediamo un po'. Con Roberto del 68 e Gigliola del 66 e non hanno figli. Ma sembra di sì, il pendolino sembra che voglia indicare che effettivamente qualcosa sta bollendo in pentola e da un mese, si vedono. Quindi chiediamo alle nostre sibille, se questa Gigliola con questo Roberto avranno un futuro oppure, giriamolo ancora. Voilà. Allora, beh, vedo che c'è tanta comunicazione, vedo che c'è tanta communication, c'è tanta voglia di parlarsi, anche SMS, chat, telefonate, insomma, c'è qualcosa che sta nascendo e sembra anche di ufficiale, ma vediamo un po'. Allora, la nostra Gigliola. Vediamo un po', Gigliola, com'è la situazione qua, cosa bolle in pentola. Allora, vediamo nel passato, Gigliola, c'è stato sicuramente, certo con Roberto, diciamo che, io vedo qua nel passato, che lui molto probabilmente è una gran signore e ti vuole bene, c'è stato dei momenti, di freddura, o forse sembra quasi già che ci sia qualcuno nel tuo passato oltre lui, c'è stato qualcosa, di importante, però ti vedo giù di tono, ti vedo giù un po' spenta, ti vedo un po', non so, ti vedo un po' Gigliola un pochettino delusa, però,
vedo anche che c'è, un colpo di fortuna, Quindi diciamo, no, che, mhmm, il passato lui si è comportato bene, c'è stato un momento di fiammata, anche un colpo di fortuna, però ci sono stati dei momenti di freddura, di questo mese qui, grande fiammata, però dei momenti in cui non eri proprio sicura ed eri un po' malinconica, però lui è una brava persona. Nel presente vedo che lui sta pensando come sistemare una situazione che viene da lontano, Vede lui molto probabilmente da lontano ha sicuramente ancora qualcosa da mettere a posto e sta cercando di sistemare la cosa, anche perché se lo frequenti da solo un mese, lui sicuramente si sta portando dal passato, e lo vediamo sopra, qualcosina che deve ancora sistemare e che è lontano da lui. Tu chiaramente sei molto disponibile, molto aperta, molto, come si dice, accondiscenti, Quindi in questo momento lui, oltre a frequentare te, sta cercando di mettere a posto delle sue situazioni personali molto probabilmente, lontane, no, del suo passato, che deve mettere a posto e ce la sta mettendo tutta. Nel futuro vedo che c'è un'amica, e poi vedo che si intrufola qualcuno, no, di nascosto che, vuol quasi rubare questo tesoro, questa persona. Vedo che c'è qualcosa di clandestino, non so se è una tua amica, una sua amica, ma vedo che c'è qualcosa che è per questioni materiali, quindi vedo che nel prossimo futuro, entrerà in scena una persona che molto probabilmente sembra un'amica, ma che poi vuole rubare. Che cosa vuole rubare? Quest'unione, e infatti vedi, ci sono delle carte che non mi lasciano tranquillo, che mi fanno capire che ci saranno delle situazioni con questo Roberto difficilissime, vedi? Perché? Perché entra in scena fra qualche tempo, magari 2 mesi, una persona estremamente, e lo ripeto, estremamente particolare, che di nascosto è molto, o magari può essere una sua ex o qualcuna che magari non si conosce ancora, che però vuole attentare alla vostra relazione. E sembra molto probabilmente per questioni finanziarie, perché vedo denaro e quindi si mette di traverso. Tu chiaramente, vediamo un po' il finale com'è, tu chiaramente non sarai felice, vedi dispiacere, poi ci sarà un ritorno, un bel ritorno, però sarà un ritorno molto probabilmente macchinoso. La situazione sembra che ci sia un ritorno, però vedi, il ritorno è dovuto al fatto che fra qualche mese questa amica, magari sua amica, che tiene nascosto o che punta molto probabilmente alla sua materialità, bloccherà, vedi, qua queste sibille qua non mi lasciano tranquillo, mi fanno un po' pensare che la situazione sia estremamente difficile e tu chiaramente soffrirai tantissimo, starai male per questo, perché lui è un gran signore, però vedo che c'è il ritorno, c'è sicuramente qualcosa di importante e un ritorno anche un po' strategico, un pochettino, o come si suol dire, sotto traccia, un po' strategico. Perché? Perché questa persona che incontrerete nel futuro, potrebbe essere anche una tua amica, cercherà di fare un disastro dietro l'altro, Quindi sembra che sia una persona molto a posto, positiva, è solo che ha ancora da mettere a posto qualcosa del suo passato, Quindi, Gigliola, giusto? Gigliola, mi raccomando, occhi vispi, perché nel prossimo futuro ci sarà l'entrata in scena di qualcuna che, eh sì, infatti la Gigliola, infatti lo dice pure, che vive distante, c'ha da sistemare anche qualcosa lui. Brava Gigliola. Ok, andiamo avanti. Allora, mm, qui c'è qualcuno. Allora, vediamo un po' le prossime domande che posso rispondere. Vediamo un po'. Allora, qui abbiamo
una domandina, vediamo un po'. Tanto Gigliola ringrazia. Bene, vediamo un po' altre domandine, un attimino, fatemi leggere tutte le domande di persone anche nuove, che vogliono conoscere le nostre possibilità. Vediamo un po'. Dionisio, che poi è Enrica, vediamo un po', questa persona è che ha la febbre dal 30 gennaio. Allora, prima di tutto devi scrivere se hai fatto il vaccino, così Enrica dell'81 la cosa diventa chiara. Enrica ha scritto anche il suo nome, vabbè, ma dici se hai fatto il vaccino, così vediamo un po' di mettere a posto questa cosa qua. Sì, ma grazie, ma hai fatto il vaccino? Rispondi un po' se hai fatto il vaccino, perché allora, non ha fatto vaccino, ma ha fatto il primo. Cioè, hai fatto una vaccinazione, giusto? E dopo, allora, due vaccini hai fatto, no? Hai fatto il primo. Cioè, dopo il primo ti è incominciato a venire la febbre, giusto? È chiaro, Enrica, questa domanda? Ma ha avuto allergie al corpo. Ecco, esatto. Certo, cari, sì, ha fatto il vaccino, ha avuto un'allergia al corpo e uno ne ha fatto. Ecco, allora, dopo il vaccino, se abbiamo capito bene, Enrica, giusto? Tu hai fatto un vaccino, dopo il vaccino dal 30 gennaio hai incominciato ad avere un'allergia al corpo, e la febbre. E adesso vediamo, se questa, come si dice, se questa situazione peggiorerà, giusto? E non ha fatto più. Ecco, bene. Dovete essere chiari, deve essere ricca la domanda, perché se no tu mi scrivi solamente che hai avuto la febbre e poteva essere anche uno starnuto. Ma se date delle, come si dice, delle informazioni in cui si può agganciare meglio le sibille, vediamo se la situazione migliorerà o peggiorerà. Puoi dire anche se era il Moderna o il Pfizer, già che così vediamo sì se migliorerà, no se peggiorerà. Sembra, Enrica, hai fatto il Pfizer, Enrica? Allora, la situazione, Enrica, sembra che migliori, sembra che sia sulla strada del miglioramento. Ha fatto il Pfizer, La nostra Enrica ha fatto il Pfizer, se ho capito bene, e chiaramente adesso, dopo il primo vaccino, purtroppo ha avuto una reazione allergica. Vedi? Se ci chiedevi già se potevi farlo, le sibille ti avrebbero aiutato a dire sì e no. Eventualmente sa che abbiamo anche questo vaccino. Allora, Jenny, devi mettere la data di nascita, il nome e data di nascita. Bene, vediamo un po' la nostra Enrica che ha fatto sto vaccino. Hai figli, Enrica? Perché qui vedo che ti senti sola, no? E non so se tu hai dei figli o praticamente ti senti molto sola e pentita, ti senti pentita tantissimo di aver fatto questo vaccino. Adesso io non sapendo se tu hai dei figli o no, e per questo dovete fare una domanda, non si capisce bene, no, non hai figli. Allora c'è una donna maritata che, o una donna con dei figli e vicino a te o ti sta guardando, però vedo che tu sei molto pentita di aver fatto questo vaccino qua. Sembra quasi un funerale, qui non vuol dire che qualcuno muore, ma solamente che la tua situazione, insomma, l'hai presa in un modo difficile, e infatti il pentimento. Cioè. Poi vediamo un po'. Passato, presente, ti vedo piangere, tutto bloccato. Ma dai, su. Allora, vediamo un po' la nostra Enrica. Allora, nel passato, eri molto speranzoso su questo vaccino, perché insomma
sembra quasi che qualcuno ti abbia convinto quasi a farlo, sembrava quasi e hai parlato anche con delle persone, si vede, sembrava quasi una passeggiata, nel passato sembra che, prima del vaccino sembrava quasi che, eri speranzosa, molto probabilmente qualcuno ha cercato di convincerti, hai parlato anche con un cerchio delle tue amicizie e tutto sommato sembrava una passeggiata, Poi purtroppo ti vedi il messaggio, tu che piangi, tutto bloccato, la situazione, è così, vedi infatti dici yes ed esce la storia, eh. Quindi il problema cos'è adesso? Allora il problema è così, che adesso la cosa non è facile, vedi? Ti vedo piangere, io ho avuto notizie che insomma la cosa non era facile, ti vedo bloccata. Però Enrica tu sei una donna forte, vedi? Vincerai sopra questa situazione, Non è facile e sei speranzosa, perché tu sei una donna che hai avuto già altre prove e le hai vinte. Sei una donna speranzosa, però stai attento che riceverai informazioni estremamente negative da delle persone e diranno tutto contrario di tutto anche a livello legale, eh. Quindi stai molto attenta perché adesso nel presente e nel futuro prossimo ci saranno molte persone che ti diranno tutto contrario di tutto e soprattutto la tua salute è non dico a rischio, ma insomma vedo che ci sono delle cose che purtroppo, non ti hanno detto per questo vaccino. Però un ritorno vedi, questa è una carta che mi dà un po' di tranquillità. Questa è una sibilla che mi dice che molto probabilmente, tornerai a essere di nuovo, in forma. Certo che nel prossimo futuro avrai, delle complicazioni dovute a gente che non ha saputo gestire bene la situazione. Hai detto tutto contra inutile. Ci saranno momenti di, agitazione, momenti di insomma tante bugie nel piatto, ma tu vedi qua sei una donna forte che ce la farai. Come va a finire la storia? La storia va a finire che, vedi, ci sarà qualcuno che ti aiuterà, che ti vorrà bene, molto probabilmente ti vorrà bene, vedi un uomo importante che cercherà di aiutarti, e poi magari anche in segreto, perché vedi andrai sicuramente da una persona in futuro, per la tua salute e vedo che, ti cercherà di aiutare, in modo importante, in modo segreto. Attenzione che questo vaccino purtroppo, questa patologia, vedi, creerà in te magari dei momenti di nervosismo estremo. Lo vedo anche qua, comunque sarai aiutata. Lo vedo qua, vedi, i deliranti. Potresti anche avere a livello cerebrale delle problematiche a connettere, le cose. Cioè, questo vaccino purtroppo in alcuni casi crea delle allergie e colpisce anche il modo di pensare delle persone. Però sarai aiutata, sarai aiutata in modo segreto da una persona che ti vuole bene. Attenzione che sarai molto nervosa e molto probabilmente teoricamente ci potrebbe essere, come si dice, un periodo in cui, sarai nervosa e potrebbero esserci anche delle perdite economiche di denaro, per questo vaccino qui. Comunque, secondo me, ce la fai. Certo che non è stata una passeggiata e nei prossimi tempi molte persone o alcune persone, ti diranno delle cose che non sono realistiche. Poi il ritorno alla salute la vedo che ci sarà. Certo è che, potresti avere nei prossimi mesi anche dei problemi a livello cognitivo, cerebrale. Bene, bene, e la nostra Dionisi Enrica è a posto. Andiamo avanti. Allora, c'è la nostra Jenny, che dice allora, prima aveva fatto la domanda su di sopra, e in fondo la nostra Jenny ha fatto una bella domanda, e vediamo qua. Allora, lei è la Jenny dell'83 che non si sente accettata, e chiede, se sarà ben voluta dagli altri. Allora sì, bene, no, male, e poi facciamo una stesa per vedere la Jenny come si relazionerà con gli altri.
C'è tanto lavoro da fare ancora Jenny, c'è tanto lavoro, Vediamo un po' com'è, Jenny chiede come, potrà se si relazionerà con gli altri, se si sentirà accettata. Beh, effettivamente, vedo qua vedi Jenny, gente che parla e dice tutto il contrario di tutto su di te. Tu però sei una persona fedele, sei una persona che ha carattere, sei una persona che vuoi in un certo senso avere e dai anche stima alle persone. Intanto vedo che c'è la nostra Enrica che ringrazia e fa sempre bene a ricevere un ringraziamento. Quindi il taglio, Jenny, fa capire che ci sono persone che effettivamente dicono tutto il contrario di tutto di te, anche se tu sei una brava persona. Vediamo un po'. Ti vedo piangere. Allora, Jenny, qua la situazione è che vedo che nel passato hai pianto molto perché hai avuto delle notizie da amicizia che ti hanno fatto stare male perché in segreto molti momenti dicevano tutto il contrario di tutto. E qui si vede, vedi, messaggero e tu che piangi. Molto probabilmente la causa, non so se fosse di perché io non conosco la Jenny, no? Dell'83, però vedo che nel suo cerchio di amicizie c'era una persona maschile più giovane che insomma diceva era un po' untuoso, no? E tu ci sei rimasta molto male in segreto. Vedo il militare, strategie, insomma, la situazione in passato non era delle più facili. Nel presente io vedo che tu stai aspettando un uomo, un gran signore, forse non so se sei innamorato di una persona o una persona più grande ti vuole bene e tu stai aspettando qualcosa che si modifichi nella tua vita. E questo signore lì che ti guarda, ti vuole bene, cerca di aiutarti e tu lo stai aspettando, però vedo che ci sono dei momenti di nervosismo, di gelosia e tu cerchi comunicazione nel tuo cerchio delle amicizie. Quindi nel presente c'è questa persona piuttosto grande che ti vuole bene, sembra quasi che tu lo stai aspettando, no? Stai aspettando un suo aiuto ancora, però momenti di gelosia, non ti senti a posto e avrai sicuramente nel tuo cerchio di amicizia delle comunicazioni. Nel futuro ti vedo sempre innamorato di una persona, però c'è qualcuno che ti spia, vedo che c'è qualcuno che spia il tuo modo di fare, vedi il nemico e tu cerchi di, in un certo senso, rimettere un po' a posto la situazione. Però perché vedo io ti vedo innamorato di qualcuno del tuo passato, Jenny? E vedo nel futuro che di nascosto molto probabilmente tornerà o una persona che tu hai amato nel passato e una cosa importante, o tornerà perché visto che non conosco niente di Jenny ha fatto una domanda prettamente se sarà accettata. Il fatto che io vedo entrare in scena delle persone maschili e soprattutto un gran signore e una persona che con cui nel passato hai avuto una relazione che tu molto probabilmente stai aspettando e vedo che a livello clandestino potrebbe nascere qualcosa di importante. Però purtroppo il tuo fatto di non sentirti accettata, vedi, per questioni forse materiali, ma ti vedo, vedi, giù di morale, ti senti in un certo senso non a posto, non so se è per questioni di mancanza di lavoro, di materialità, non so per quale motivo, o di conoscenze, però vedo che avrai sicuramente in futuro Jenny delle comunicazioni con, come si dice, una persona più giovane, una persona giovane, che ti cercherà di aiutare. Comunque non riesco a capire perché non conoscendo bene la Jenny, vedo che ci sono 2 uomini, 2 persone, anzi 3, ce n'è una che ti spia, una che tornerà dal tuo passato che tu ami ancora e vedo che ci sarà qualcosa di importante e poi vedo che adesso c'è una persona grande che cerca di aiutarti. E quindi, Gianni, io penso che sicuramente ci sarà come si dice, Gianni è dell'83, qui lo scrive,
dei miglioramenti, solo che, entreranno in scena anche delle altre persone che tu aneli, soprattutto una vecchia fiamma, molto probabilmente nel futuro, che magari in questo momento non è ancora entrato in scena, forse clandestino, che vedi ci sarà un'unione importante. Adesso in questo momento sembra che vicino a te ci sia qualcuno di importante che ti voglia molto bene. Il finale è che sarai ancora un po' battuta moralmente, non so se per questioni di soldi, di materialità o di conoscenze, però vedo che ci sono delle problematiche non facili e sarai aiutata molto probabilmente da una persona più giovane. Bene, cari amici, abbiamo fatto la nostra mezz'oretta. Il nostro Marietto, sapete che se volete una consulenza, basta che ci contattate, sono 20 euro 45 minuti. Vi ringrazio e questa sera il The Garda alle 21:15. Grazie cari amici e alla prossima. Ciao.